più il cappello al re dei dolci, il panettone. Il panettone artigianale viene prodotto in laboratori come questo e il vantaggio è di avere un prodotto sempre fresco e genuino. Laboratorio come questo del nostro caro panettiere Marco. Dici un po'. Che ho qui il laboratorio a Colloredo ormai da 12 anni, dove produciamo pane e pasticceria, e abbiamo anche un negozio adesso da 3 anni a Santa Caterina di Basian di Prato. Noi produciamo tutto artigianalmente, dal pane alla pasticceria. A Natale produciamo il panettone classico e anche altri gusti come il pera cioccolato, ananas o frutti di bosco. Marco, ci puoi spiegare un po' le fasi della lavorazione del panettone? Sì, io lavoro con lievito madre, come si faceva una volta, senza mix, senza emulsionanti, senza nessun additivo chimico aggiunto. Quindi il lievito madre ha una partenza stamattina alle 5, ho cominciato a rinfrescarlo, ho avuto 3 rinfreschi, a pausa di 3 ore a rinfresco. Adesso che sono le 5 di sera partiamo con il primo impasto serale, no? In cui incominciamo ad aggiungere gli ingredienti che vanno a formare il panettone, quindi burro, zucchero, tuorli, la farina ovviamente e il lievito madre che darà la lievitazione. Lo lasciamo riposare fino a domani mattina. Domani mattina, se tutto va bene, verso le 5, quindi a una distanza di 12 ore più o meno, a un 20-25 gradi costante, lui sarà triplicato. Da lì partiamo con il secondo impasto. Aggiungeremo ancora tuorli, ancora zucchero, ancora burro, no? Fino ad ottenere l'impasto finale e la frutta, che andrà a diversificarsi a seconda del tipo di panettone che facciamo. Il classico ha arancini, cedro e uvetta, e poi abbiamo gli altri gusti che uno può. Io faccio anche pera cioccolato, ananas o frutti di bosco. Dopo che abbiamo terminato l'impasto, lasciamo riposare l'impasto per un paio d'ore, quindi formiamo i panettoni, li mettiamo all'interno dei loro stampi, che sono gli stampi che poi vanno alla vendita, quelli in carta che tradizionalmente vediamo, mettiamo a lievitare e la sera, nell'arco di 12 ore più o meno, sono 8 ore di lievitazione tra i riposi e tutto, insomma, vanno a cucinare. Se tutto va bene poi vengono estratti dal forno, infilzati con degli appositi arnesi in metallo, girati praticamente con il fondo in aria, rimangono lì appesi fino al giorno successivo. Il giorno successivo, dopo 24 ore, possono essere insacchettati per poi essere confezionati e vanno alla vendita. E questo è il vero panettone artigianale, deve subire questo tipo di trattamento. Cioè deve essere infilzato e girato e lasciato riposare fino al giorno successivo, perché il peso degli ingredienti, tutto il peso degli ingredienti, se non viene girato in questo modo, schiaccia il panettone e c'è diciamo, un sfondamento di tutta la massa all'interno dello stampo. Ora il panettone è veramente panettone come quello che vediamo sulle nostre tavole. Noi siamo immersi in un profumino qua veramente incredibile. Arriviamo al punto in cui noi lo troviamo sulla tavola per degustarlo veramente in maniera al meglio. Al meglio, bisogna toglierlo dal sacchetto. Sì. E tenerlo vicino a una situazione abbastanza calda, insomma, non sopra, ma vicino a un radiatore, vicino a uno spoiler, vicino a qualcosa di caldo, così tutto il burro che c'è all'interno, che tiene la massa un po' rafferma, si intiepidisce e si ammorbidisce, e quindi si degusta meglio, si sente tutti i profumi, tutti i sapori e gli aromi che si sono creati durante la lievitazione, che è durata, sono 3 giorni di lavoro, insomma. Da quando quanto lavoro c'è dietro un panettone. Noi sì, lo mangiamo, ma però non ci facciamo tante domande. Esatto. Ecco, ma adesso veramente, cioè, la qualità, la genuinità, veramente tutte cose e tutti i prodotti incredibili, quindi noi pensiamo già di degustarlo. A proposito, allora, questo panettone lo possiamo trovare presso qui il panificio di Colloredo di Prato, in
piazza 5 Martiri e poi a Santa Caterina in via Santa Caterina. Esatto, il Pancor Panificio. Coloret.it ringrazia Marco per questa sua disponibilità veramente incredibile, ci ha fatto vedere tutte le fasi della lavorazione e tutta la famiglia adesso può fare gli auguri di buon Natale, ok? Tanti auguri di un felice e sereno Natale. Buon Natale a tutti. Buon Natale.